Ciao a tutti, questa sera facciamo quattro chiacchiere, forse un po' più brevi del solito, su un argomento che è arrivato alla mia attenzione. Come sempre, partendo da qualcosa che mi è accaduto, vi è mai successo di avere in testa un motivetto insistente di cui non ricordate il titolo? Mi è successo diverse volte. La scorsa settimana mi è venuta alla mente una canzone che ho sicuramente ascoltato più di una volta e ci scommetterei che abbiate ascoltato anche voi, perlomeno tutti quelli che sono stati giovani negli anni 80, direi. L'unica cosa che ricordavo, oltre al motivetto, era che, per quanto potessi ricordare, il ritornello, o comunque, forse non era nemmeno il ritornello, era addirittura una delle strofe, iniziava con le parole Another Love. Allora, il primo esperimento, come credo facciano un po' tutti, ma è un tentativo che si sa già andare a vuoto, è tentare di cantarlo, utilizzando Shazam. Avevo molte, speranze su questo software, quando è uscito, ma, ho avuto, prova in diverse occasioni che, ahimè, non è assolutamente attendibile quando si canta o si canticchia un motivetto, nemmeno in nota originale. Delle volte ho provato, proprio fatto l'esperimento, di prendere la tonalità originale e non è assolutamente in grado di riconoscerlo, né cantando, per dire, le note più velocemente, più lentamente, al ritmo giusto, lasciatemi usare il termine, non c'è verso. Però non mi sono arresa, ho tentato due o tre volte, alla fine sono andata per logica. Mi sembrava di ricordare dall'arrangiamento, dalla tipologia, che potesse essere un brano degli anni 80. Anche il tipo di arrangiamento era sicuramente un pezzo pop, direi una ballata romantica, e tuttavia non mi veniva in mente. Ho provato a chiedere amici, colleghi, ed eravamo quasi tutti concordi, perché canticchiando le primissime note, tutti mi hanno detto: "Ah sì, me la ricordo, ma non ricordo il titolo e neanche il cantante." Dopodiché, una volta che poi ho avuto in mano il brano, perché dopo diversi giorni ci sono arrivata, ho anche capito perché nessuno ricordasse, gli interpreti. E quindi ho, fra virgolette, sguinzagliato amici e conoscenti alla ricerca, compresi alcuni musicisti, e uno di questi ce l'ha fatta dopo 2 giorni, e veramente chapeau. Non ho chiesto in che modo ci sia arrivato, vi dico come ci sono arrivata io, e ho capito anche di essere partita dal presupposto sbagliato, ovvero che il brano fosse degli anni 80. Quindi su YouTube ho ascoltato, direi ore, mentre facevo ovviamente anche altre cose in sottofondo, compilation di vario genere, di ballate, musica pop, grandi successi, e credo di non aver tralasciato praticamente nulla degli anni 80. Ma che posso dire, assolutamente non è stato un tempo proficuo, benché mi abbia fatto riscoprire altri successi che magari non ricordavo. Allora, vengo alla cosa interessante. Ho scoperto che esistono dei siti, su cui è possibile effettuare delle ricerche online
usando alcune parole contenute o nel titolo o nei testi delle canzoni. E questa è una cosa molto interessante, perché in un caso come questo potrebbe aiutare a risalire al brano. Nel mio caso, io quindi ho compiuto due errori. Uno è quello di datarlo anni 80, il secondo prendere per assunto che le parole iniziali fossero Another Love. Ho scoperto con un certo fastidio a un certo momento che un cantante, non ricordo se americano o canadese, ha realizzato una decina di anni fa un album, e quindi un brano, credo che abbia dato il titolo all'album, intitolato Another Love, che ha letteralmente impestato internet, nel senso che cercando Another Love non si trova altro che questo cantante con il suo album, come se prima e dopo di lui nessuno mai nella vita avesse scritto un brano intitolato contenente queste due parole. Ho trovato una serie di varianti fatte da anche cantanti famosi, ma nessun testo mi diceva nulla. Comunque questo ve lo dico perché è una cosa interessante. Forse ho perso traccia dei siti che avevo trovato, ma credo che ce ne sia più di uno che offre questo servizio. Alla fine, mentre gli amici cercavano ognuno per suo conto di risalire a questo brano, e ho cominciato a dubitare della questione delle parole che ricordavo e ho cercato delle frasi che potessero assomigliare a questo. Ovviamente anche in questo caso ho trovato decine di varianti con not, per esempio Another Love, piuttosto che not love, piuttosto che another, eccetera. Quindi le combinazioni erano infinite, finché, boom, ho scoperto qual era il brano. E quando ho visto il nome del gruppo interprete, mi sono data molte spiegazioni sulla difficoltà. Si chiamano 10cc o 10cc, che ricorda molto quelle questioni mediche, infermieristiche. Non ho approfondito le ragioni per cui il gruppo abbia questo nome. Il titolo del brano è Rullo dei tamburi, I'm not in love, pronunciato mangiandosi le parole, è venuto fuori qualcosa del tipo Not in love. Ecco. Vi invito ad andare ad ascoltare la canzone che non metto qui per diritti d'autore, eccetera, eccetera, e vedrete che sicuramente l'avete sentita. Tutto questo per dire, magari ad altre persone sarà capitata la stessa cosa, c'è qualche spunto, perché alla fine la mia ricerca qualcosa ha portato, diciamo di qualche possibile via per arrivare al risultato. Quello che non ho ancora detto è che ho scoperto questa canzone essere uscita nel 1975 e quindi ho sbagliato di 5 anni con la datazione del brano. In effetti, riascoltandola, perché poi c'è sempre un motivo per tutto, l'arrangiamento è più anni 70 che anni 80, ma nella mia memoria di ragazzina, le cose andavano diversamente. Con questo vi saluto e vi auguro una buona serata.